Guardate il cielo, troverete una stella, la più luminosa è Michele. Vi abbracciamo tutti, vi voleva un gran bene, noi vi vogliamo un bene immenso. Domenico, papà di Michele Merlo, scriveva queste parole poche ore dopo la morte del 28enne di Rosà. E ora c'è davvero una stella in cielo che porta il nome del giovane artista veneto, spirato nella serata del 6 giugno dopo essere stato colpito da un'emorragia cerebrale causata da una leucemia fulminante. Gli amici di Merlo gli hanno infatti dedicato un astro tramite il registro online delle stelle che permette di attribuire un nome a un corpo celeste. La mamma di Michele, Katia Ferrari, ha subito rilanciato lo struggente gesto d'amore sui social, dando vita a un'ondata di commozione e dolore che non si è ancora spenta. Non si è spenta però neppure l'eco delle inchieste legate al decesso del 28enne rosatese, sul cui corpo è stato effettuato nelle scorse ore un esame autoptico. La procura di Bologna, nel cui ospedale Merlo era stato ricoverato il 3 giugno, ha aperto un'inchiesta per omicidio colposo dopo la denuncia dei genitori. La documentazione clinica è stata posta sotto sequestro perché, secondo quanto raccontato dai parenti del giovane, il giorno prima del ricovero Michele si era sentito male e si era quindi recato in pronto soccorso. La sua situazione non era però stata ritenuta grave ed era stato rimandato a casa. Poi l'aggravamento improvviso, il ricovero e infine la morte. Una morte su cui la famiglia e gli amici dell'artista vogliono fare chiarezza.